Cari amici, ben ritrovati. Siamo qui di nuovo con la nostra rubrica Il punto della situazione. Quest'oggi abbiamo voluto fare un qualcosa di particolare. Abbiamo voluto intervistare, anzi video intervistare, perché in questo periodo possiamo solo contattarci via video, via remoto, con un artista abbastanza famoso a livello nazionale che è sempre stato molto, molto umile, molto legato al territorio di appartenenza, e qui lo ringraziamo perché ha accettato anche il nostro invito, Stefano Dall'Armellina. Stefano, da te volevamo sapere, a parte molto probabilmente il vostro settore è un settore che lavora anche da remoto, però cosa è cambiato in questo periodo per voi artisti? Allora, per noi artisti, da un lato è cambiato poco perché si fa comunque fatica a fare qualcosa. Da un lato è cambiato molto nel modo di fare qualcosa, cioè intanto stando a casa c'è più ispirazione, nel senso che ti metti lì con lo strumento, puoi lavorare di più. Non tutte le cose sono buone, ovviamente, però il fatto, ad esempio, di stare a lavorare da casa e di lavorare in remoto dà la possibilità di essere più vicini a tutti gli artisti. Prova ne siano le tante cose che stanno uscendo adesso, le commissioni tra artisti. Non è una bella situazione. Certo, gli artisti normalmente, se vogliamo parlare proprio in termini pratici, perdono possibilità di lavoro importanti, perché se non c'è il pubblico ovviamente hai minori possibilità. Ecco, questo era un argomento che volevo toccare con te dopo, perché Mm. effettivamente la riapertura di tutte quelle attività che è concerti, feste e quant'altro, se da un lato vi danneggia, dall'altro è un vero problema proprio dal punto di vista di come poter organizzare. Tu ti saresti fatto un'idea di come potrà essere il concerto futuro? Io non penso che ci possa essere un concerto futuro migliore del rapporto che si ha col pubblico in maniera diretta, non ci saranno possibilità. Quello che c'è da capire è se ci sarà mai un futuro di nuovo dove tutti potremo stare ancora insieme ai concerti, perché il concerto nasce come aggregazione. Ecco. Queste aggregazioni di adesso sono tutte aggregazioni abbastanza fittizie. Io non credo che dopo saremo persone migliori, diverse, come si dice. Forse siamo persone migliori adesso perché cerchiamo di stare con gli amici e mi ripeto, prova ne sia le numerose partecipazioni via cavo, diciamo, via internet che ci sono in questo periodo. Eh, Fuori da qui, se si dovrà stare un po' distanti, se ci saranno delle restrizioni, sarà sempre limitante. La musica è sempre l'ultima delle cose, l'arte, il teatro, ma anche eh, tutte quelle manifestazioni che si fanno all'aperto, no? Sono sempre l'ultima cosa che viene tutelata, e quindi questo è un grave problema. Non cambia molto per molti musicisti di nicchia, perché proprio la non tutela, ricordo che il governo aveva tolto un 30% dei finanziamenti internazionali e nazionali proprio al teatro e alle forme espressive d'arte, e che la SIAE è un organismo che tende sempre di più ad accorpare diritti d'autore ai soliti noti, per cui già le cose non andavano bene prima, figuriamoci adesso, insomma. Tu comunque, ci auspichiamo tutti comunque il ritorno alla normalità il prima possibile. Assolutamente. E confermi che secondo te la musica, il concerto senza pubblico non sarà mai musica? Sì, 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 confermo questo perché poi in aggregazione se ne parla, si discute, si vede l'artista live. Un conto è preparare il filmato anche con i tuoi musicisti, che ne so, no? I riquadri con i musicisti dove tutti suonano più o meno coordinati. E un conto è invece vedere un concerto live dove vedi i pregi e i difetti della musica. A volte si esce anche solo per sentire un suono diverso, per stare insieme, quindi questa atmosfera qua non è sempre legata al genere o a quello che andrai ad ascoltare. Non è sempre detto che tu riesca ad ascoltare una cosa che sai che ti piacerà a priori. Però il fatto di uscire ad un concerto diventava una cosa dal punto di vista dello spirito
molto, molto bella, molto comune, cosa che sicuramente non si può fare in altra maniera. Stefano, noi intanto ti ringraziamo anticipatamente di questa No. bellissima intervista. Vi Alla ringrazio fine, io. alla fine ti faremo fare un augurio ai tuoi fans e a tutti i telespettatori. Adesso vogliamo sapere qualcosa perché ci è arrivata voce che è uscito un tuo nuovo progetto. Sì, sta uscendo nel senso che proprio da ieri, in questi giorni, insomma, sta cominciando a muoversi questo brano che si chiama Gente Bella, che io ho scritto, devo dire, lavorando a 6 mani con Alberto Grollo e con Piero Grovazzo, che è stato anche l'arrangiatore di questo brano, un pianista trevigiano molto bravo. E Alberto lo conoscono tutti, direi che insomma insieme abbiamo fatto questo pezzo che sta avendo un successo molto interessante e dipende però anche a questo punto dal mondo del web, da quello che riusciremo a fare noi come sviluppo promozionale ovviamente. È un brano che parla di fantasia, fantasia, lotta, speranza, qualcosa che succederà dopo e del fatto di resistere in questo periodo, è proprio quello di cui parlavamo prima. 31 artisti, tutti veneti, delle più diverse estrazioni, qualcuno personaggio sportivo, qualcuno personaggio della letteratura, qualche attore, faccio per dire Sara Simeoni fino ai Jalis, e quindi una sorta di, quindi io e tanti altri, una sorta di commistione tutti insieme su una cosa che però è utile perché questo pezzo andrà nel web e soprattutto il ricavato in termini di click, in termini di vendite, diciamo, o comunque di visibilità andrà alla Regione Veneto, alla Protezione Civile della Regione Veneto. E questo vi fa onore e ti ringraziamo per nome di tutti. Ci mancherebbe. Stefano, è già acquistabile online nei vari store? Non è ancora acquistabile online, credo che aspetteremo, intanto sarà diciamo, scaricabile da un punto di vista video, perché comunque ovviamente è appannaggio di tutti, perché poi andrà nel mondo WhatsApp, andrà nel mondo della comunicazione in generale. È già su YouTube, si chiama Gente Bella, quindi si può cliccare, si può vedere ed ascoltare, ma soprattutto c'è una promessa. Con il governatore Luca Zaia ci siamo detti alla fine di questo progetto che è partito con la Regione Veneto, usciremo, andremo tutti in studio insieme, in uno studio professionale, a registrare un brano, magari metterà un cameo anche lui a cantare tutti insieme questa canzone, Gente Bella. E allora lì per tutti i potremo... fans del nostro caro governatore, questa deve essere veramente una chicca, perché l'abbiamo visto in tante vesti, ma in quella di cantante mai. Ma vedrai che ce la faremo, ce la faremo. Lui è molto pro, il pezzo gli è piaciuto molto, è molto contento. E ne siamo sicuri. Stefano, ultima cosa, allora, noi ti ringraziamo tantissimo per questa breve esperienza che hai voluto darci del Grazie a mondo voi. artistico via web. Un augurio da parte tua ai tuoi fans e ai telespettatori di Veneto Globe. Ecco, l'augurio non è tanto quello di stare bene, che è un augurio abbastanza scontato, ma lo faccio. L'augurio è di riprendere e anche meglio quello che eravamo prima. Questo è forse il dubbio che tutti hanno, ritornare nel mondo del lavoro, in questa attività che forse ci pesava un po' dal punto di vista dei tempi, delle tempistiche, ma però era l'unica cosa che ci faceva, e forse che faceva andare avanti questo paese. Questo credo che sia importante per le famiglie e per il loro sostentamento. Stefano, grazie mille ancora, è stato gentilissimo. Speriamo di rivederci presto a un tuo concerto o comunque a qualsiasi evento benefico al quale tu ci hai abituato a essere sempre presente. Grazie mille ancora, Stefano. No, io ringrazio te, ringrazio tutti e un saluto. Grazie.